Buonasera a tutti, con grande piacere cominciamo una nuova serie di Friuli Chiama Mondo con tanta voglia di collegarci con i nostri corregionali in giro per il mondo, condividere esperienze ma condividere anche progetti e infatti questa prima puntata di Friuli Chiama Mondo, queste prime puntate di Friuli Chiama Mondo andranno un pochino a chiudere un percorso che dura da diversi mesi e che anche noi qui su Dinesi TV abbiamo seguito in maniera molto importante. Adesso vi raccontiamo tutto. Prima saluto Loris Basso, presidente dell'Ente Friuli nel Mondo. Buonasera Loris. Mandi a Luci. E saluto Luigino Papais, consigliere dell'Ente e anche del Consiglio Generale dell'Emigrazione. Ben trovato. Buonasera a tutte e a tutti. A tutte e a tutti. Bene, andiamo a salutare. Allora, facciamo così, partiamo da Gorizia perché abbiamo con noi il presidente della Fondazione Carigo, Alberto Bergamin. Buonasera. Buonasera a tutti voi, buonasera. Ben trovato, è un piacere averla con noi. E poi le nostre connessioni con il mondo, andiamo a vedere un po' di volti collegati perché abbiamo Zuleika Morsud da Monaco. Ciao Zuleika. Ciao, buonasera. Ivana Zamparini da Novo Mesto, Slovenia. Ciao Ivana. Ciao, buonasera a tutti. C'è anche Londra con Luca Marin. Ciao Luca. Ciao, buonasera. Buonasera a tutti. Tra poco avremo anche Bruxelles con Antonio Pavanello, siamo collegati da tutta Europa. Allora, cerchiamo di capire perché e cerchiamo di capire perché stiamo chiudendo un cerchio, Luigino. Ecco, buonasera a tutti di nuovo. Il progetto era nato nel 2019 e purtroppo la pandemia ci ha costretto a delle, diciamo così, a dei rinvii e siamo arrivati alla fine di un percorso che immaginavamo diverso perché volevamo andare noi con i giovani in diverse capitali d'Europa, cosa che non escludiamo di farlo in futuro, per vedere di ristabilire dei contatti con la nuova immigrazione. L'80% dell'immigrazione riguarda l'Europa, qualche fortunato va negli Stati Uniti o in Australia, però ecco, in America Latina non vanno perché non c'è futuro, diciamo, immediato, e per cui l'Europa e le associazioni non hanno più circoli o nei circoli non hanno più giovani. Allora questo nostro progetto voleva intercettare più giovani, il numero più ampio possibile di giovani per mantenere una rete, anche si parla di cervelli in fuga, sono stati formati in Friuli, si sono laureati, hanno fatto esperienze lavorative. Bene, allora dovranno pur restituire qualcosa. Cosa restituiscono? Il mantenimento delle radici soprattutto e una amplificazione di ciò che la regione fa. Quindi una voi cinquantina. andate come associazioni a dire adesso andiamo a cercare tutti i giovani del Friuli Venezia Giulia in Europa, ne troviamo più possibile, Il più possibile. li colleghiamo in rete, Li mettiamo in rete, li mettiamo in rete in modo da creare questo grande sì. network di menti, di esperienze, di vite. Sì. E cerchiamo di in qualche modo usare questa rete per veicolare dei messaggi che arrivano dalla nostra regione. Questo progetto che stiamo portando a termine, ma quello che stiamo riniziando adesso è grazie alla loro volontà di protagonismo, perché ci siamo trovati a Bruxelles, ci siamo trovati a Udine con questa bellissima stadio, convention alla certo. Dacia Arena e quindi abbiamo fatto qualcosa di importante, ci siamo trovati, si sono trovati, ma soprattutto hanno dimostrato l'interesse di promuovere la loro regione, di promuovere gli eventi culturali, perché no l'enogastronomia. Ecco che siamo partiti proprio dagli eventi culturali. Sappiamo che abbiamo due eventi importantissimi che sono Mittelfest e Gorizia 2025. Ecco che allora tramite loro possono diventare gli ambasciatori della loro terra, perché hanno le loro conoscenze in città d'Europa. Ecco che allora un'altra ente fra cui che collabora con noi, ma collabora con queste due manifestazioni, sono la Fondazione Friuli e la Fondazione Cassa di Risparmio di Gorizia. Ecco perché oggi abbiamo cercato di sentire il nostro presidente Bergamin della Fondazione di Gorizia affinché faccia conoscere le iniziative culturali che vengono sostenute al di là anche di Mittelfest, al di là anche di Gorizia 2025, ma tutte le iniziative che la Fondazione Carigo sostiene per far sì che i nostri ambasciatori possano far conoscere la loro terra. Ok.
Quindi in questo ruolo di ambasciatori tra poco veniamo da voi per capire come lo potete interpretare nelle vostre realtà e nelle vostre vite all'estero in Europa. Andiamo però a Gorizia dal presidente Bergamin, ecco, per intanto dare così una visione generale della fondazione, di cosa si occupa, e poi anche per capire come si potrà interagire e coinvolgere questi ragazzi. Presidente, buonasera. Allora, di nuovo buonasera. Beh, di cosa si occupa la Fondazione? La Fondazione si occupa di tutto quello che si occupano tutte le fondazioni bancarie, la Fondazione Friuli come le fondazioni di Venezia o delle altre parti d'Italia. Ogni fondazione individua quelli che sono i suoi assi importanti di azione, che sono le politiche per la scuola educative, le politiche sociali, le politiche di sviluppo economico, quindi tutto quello che è costituire una rete di benessere e di sviluppo sociale della comunità di riferimento. E questo lo facciamo ogni anno strategicamente, quindi i nostri interlocutori sono gli enti locali, le istituzioni pubbliche e tutto il mondo del terzo settore, ivi compreso enti friulani nel mondo. No? E quindi operiamo con chiunque riesce a innervare e dare ossigeno, far respirare i territori nei quali le fondazioni sono insediate. Ecco, questo è in generale la nostra mission ed è una cosa estremamente importante perché ci consente appunto di dare forza alle associazioni culturali, sportive, ricreative, al mondo della scuola, tutto quello che serve per rendere viva e far ancora vivere e respirare una comunità. In questo anno particolare abbiamo iniziato questo lavoro importantissimo a supporto, io dico della città di Gorizia, dico della comunità intera, ma dico dell'intera regione, ad affrontare la sfida che ci viene proposta con la candidatura che è ormai stata vincente, è stata assegnata, il ruolo di capitale europea della cultura alle città di Nova Gorica e Gorizia insieme. È una sfida enorme, importantissima, soprattutto sul piano proprio culturale, per far respirare a tutti la ricchezza di un territorio che sta uscendo, che è uscito, ma che ha dovuto affrontare nella sua rinascita proprio le mutilazioni di una guerra, di qua e di là del confine. Uso questa parola confine come qualcosa che noi vogliamo veramente contribuire ad accantonare definitivamente, e stiamo immaginando un progetto riferito soprattutto ai giovani, alle giovani generazioni, cioè i giovani, io spero veramente possano vivere a partire da questo lavoro preparatorio proprio ormai senza avere sulla schiena, nella testa, nel quotidiano proprio la percezione di questa rottura. Con chi stiamo lavorando? Ovviamente il Comune di Gorizia è l'attore principale, però la Regione ha capito che qua ci si gioca, l'intero territorio gioca una sua grandissima partita e quindi è stato costituito un tavolo di coordinamento strategico per preparare questo evento, composto dalla Regione, dal Comune di Gorizia, dalla Camera di Commercio, dalla Fondazione Carigo e il GECT, il gruppo europeo di collaborazione transfrontaliero che già esiste da anni, istituito con legge europea e accordi internazionali bilaterali tra l'Italia e la Slovenia. Sono molto contento di questa iniziativa che l'Ente Friuli nel Mondo promuove per relazionarsi proprio con questi giovani brillantissimi, che sappiamo che sono i giovani più brillanti, che hanno dovuto probabilmente molte volte per realizzarsi pienamente scegliere la strada appunto dell'emigrazione. Però sono entrati nella casa comune, noi dobbiamo sempre più vivere ormai l'Europa, viverla seriamente come un qualcosa che ci appartiene e nella quale noi siamo profondamente inseriti. Assolutamente, tra l'altro per tutti questi progetti ora sapete che insomma potete contare anche sui nostri ragazzi, sui nostri in generale, noi li facciamo nostri anche proprio a livello di idee, di promozione, di tante iniziative che ci potranno venire in mente nei prossimi mesi. Bergamin, io la ringrazio per essere stato con noi, averci raccontato tutte queste cose su cui noi ora andremo sicuramente a discutere e ad approfondire. Le auguriamo davvero buon lavoro perché le sfide sono tante e l'appuntamento è davvero di quelli importanti. Grazie, e io aspetto di lavorare con l'Ente Friuli nel Mondo.
Perfetto. Mandi. Le mandiamo Loris presto a farle visita. Allora, io guarda, comincerei proprio da Ivana, perché in un ambito transfrontaliero di cui stavamo parlando, di unione, di confine, del concetto di confine che non deve esistere più, lo stiamo ripetendo tante volte, anche insomma in queste settimane, lo ha detto Mattarella, spesso sono stati citati i confini in queste settimane, viste le varie ricorrenze. Tu lo senti intanto, Ivana, questa idea di confine che non c'è più? Lo sento, l'idea del confine che non c'è più, certo, perché si passa tranquillamente, non c'è più necessità di mostrare il documento d'identità come succedeva invece anni fa. Io poi diciamo che in questo gioco doppiamente in casa, essendo che sono qua in Slovenia, quindi diciamo che questo per quanto riguarda Gorizia e Nuova Gorizia 2025 mi sento da tutte e due le parti, ecco, quindi non lo sento il confine, giustamente. Sì, tu sei l'incarnazione di Gorizia Nuova Gorizia 2020, potresti essere la testimonial. Ma a Londra, Luca, è arrivata la notizia che Gorizia e Nuova Gorizia saranno capitali della cultura 2025? Ne hai sentito parlare da là? Purtroppo qui a Londra vedo che su eventi filo europei c'è poca pubblicità. Sicuramente qui anche purtroppo ci stiamo muovendo controcorrente rispetto all'apertura dei confini per le ultime, come noto, per le ultime vicissitudini, Brexit e via dicendo. No, appunto nel nostro ruolo, diciamo, di ambasciatori, quello che vorremmo fare appunto tramite magari istituti che sono presenti qui, come Camera di Commercio italiana, anche lo stesso ISE, che è l'Istituto Commercio Estero, con cui per lavoro dialogo ogni settimana, sarebbe l'idea di pubblicizzare questi eventi, quindi alle comunità appunto locali, ma anche diciamo ai business, perché no, anche a sponsor che sicuramente sarebbero interessati a essere partecipi di questo evento. Però sicuramente se gli inglesi e anche scozzesi, gallesi vengono a conoscenza di questo evento, sicuramente sarebbero entusiasti di partecipare. Ecco, allora bisogna trovare il modo di farglielo sapere. Sì. Fatemi salutare anche Antonio Pavanello da Bruxelles, il cuore, la testa dell'Europa, come possiamo definirla? Allora, Antonio, ben trovato. Ciao Giorgia, ciao a tutti. Senti, ma come ti senti in questo ruolo di ambasciatore? Abbiamo parlato fin qui di questa rete di voi giovani del Friuli Venezia Giulia, che insomma vi siete connessi, vi siete collegati e potete davvero essere una risorsa importantissima per gli eventi, i grandi eventi della nostra regione. Come vi sentite? Come lo vivete questo ruolo di ambasciatori? Beh, guarda, con grande entusiasmo, penso che sia un'iniziativa molto interessante. Ho visto dalla prospettiva di Bruxelles, in particolare l'evento su Gorizia 2025, capitale europea della cultura. Siamo, come hai detto prima, nella capitale dell'Europa. L'iniziativa di Gorizia è molto interessante, è teso ovviamente a costruire ponti tra due paesi, due città a lungo purtroppo divise da un confine che ha pesato ovviamente anche sullo sviluppo delle due città. Questo progetto teso a unire le due città in questa prospettiva europea, può essere accolto a Bruxelles solamente che con grande entusiasmo, quindi sono molto felice io di poter, diciamo, partecipare da Bruxelles come ambasciatore e di trovare dei modi, ho già qualche idea per far conoscere questo gran progetto, invitare anche dei relatori dalle istituzioni europee a un ipotetico evento o una serie di eventi su questo tema. Penso che l'entusiasmo qua a Bruxelles sarebbe molto alto per Gorizia 2025.
Ecco, allora tra poco torniamo da te per sentire magari qualcuna delle tue idee. Voglio andare adesso da Zuleika Morsut. Se abbiamo detto che magari Londra è più restia agli eventi europei, sicuramente a Monaco potresti avere terreno più facile a, insomma, promuovere, a parlare di questo evento così mitteleuropeo. Che dici? Beh, sicuramente sì. Facciamo appunto parte dello stesso raggio mitteleuropeo, quindi viviamo nella stessa storia, nelle stesse culture e tradizioni, e sarà sicuramente facile avvicinare i due popoli, se così vogliamo dire. Con il mio Fogolar Furlan, il Fogolar Furlan di Baviera, che è nato nel 2020 qua a Monaco. Ci sono già in piedi un sacco di idee, un sacco di progetti, e siamo sicuri che verranno ben accolti dalle persone. Eh sì, siamo sicuri anche noi. L'Oktoberfest potrebbe essere un'occasione di lancio. L'Oktoberfest suggeriscono, Zuleika. L'Oktoberfest non mi sembra l'iniziativa ideale per spingere questo progetto in realtà, perché ci sono altri interessi per andare a visitare l'Oktoberfest. Che non sono esattamente culturali, sono... dici, insomma. No, diciamo no, purtroppo no. Però ci sono sicuramente altre occasioni. Monaco è sempre un centro di attività culturali e spettacoli, e in particolare qua vediamo in queste immagini la piazza così chiamata Odeonsplatz, e proprio in questa piazza ho visto un sacco di eventi legati all'unione di popoli. Si sono rappresentate manifestazioni di altri popoli che mostravano appunto la loro cultura, il loro cibo, le tradizioni, come ci si veste, come si danza. E pensavo a una cosa anche simile a questa per spingere il Friuli Venezia Giulia, e in particolare magari anche proprio nell'occasione di Gorizia 2025 Mittelfest. Scusa Giorgia, l'iniziativa nostra, proprio la volontà, la mission, è quello di far conoscere a questi giovani, a questi ambasciatori, quello di importante, di interessante a livello culturale soprattutto, viene svolto nell'anno in regione, per far sì che attraverso i loro canali, attraverso le loro conoscenze, attraverso le loro relazioni, possono promuovere questi eventi e far sì che gli inglesi, piuttosto che i tedeschi, piuttosto che altre persone, invece verranno sicuramente in Italia, ma magari vengono indirizzati soprattutto in Friuli Venezia Giulia, perché ci sono proprio questi eventi e quindi dobbiamo far sorgere questo interesse, far conoscere questi eventi importanti. Questa è la mission che ci vogliamo dare come enti dei corregionali all'estero, e questo che è un dibattito che lo faremo, una tavola rotonda, la faremo proprio a Gorizia, assieme anche a tutti gli altri, a tutte le altre collegando associazioni, tutti loro, collegando tutti i giovani, in modo che assieme cerchiamo una progettualità per promuovere le attività culturali che vengono svolte durante l'anno nella nostra regione. Sì, e attendiamo anche la loro progettualità, perché in ogni ambito si può promuovere qualcosa e fare dei microprogetti, chiamiamoli. Ma a questo proposito sarebbe opportuno anche fare rete con le altre associazioni di corregionali di altre regioni, affinché l'evento che parte da nostra terra venga irradiato anche negli ambiti dove vivono, perché non bastano le forze dei friulani, dei triestini, dei giuliani, ma occorre anche il coinvolgimento dell'intera comunità nazionale. Sì, è vero, poi tra italiani all'estero, no? Italiani all'estero, sì. Insomma, ci si trova, ci si parla, ci si scambiano esperienze. Antonio, ci racconti le tue idee, quelle che ci accennavi prima? Beh sì, Luigi le ha già accennate, penso una serie di eventi in cui, per esempio, una serie di eventi, il primo per esempio potrebbe anche essere organizzato assieme
dai Giuliani nel Mondo e dall'Ente Friuli nel Mondo, un progetto condiviso ovviamente su Gorizia. Questa è un'idea sicuramente percorribile, ma come diceva anche Luigi, si potrebbe allargarlo ad altre associazioni. Sai, a Bruxelles abbiamo anche dei funzionari nelle istituzioni europee, della regione, che sicuramente potrebbero, secondo me, essere interessati a partecipare a un evento, a una conferenza sul tema. Penso anche a degli eurodeputati del Parlamento europeo, italiani e sloveni, chiaramente, della regione Friuli-Venezia Giulia, ma anche della Slovenia, che sicuramente avrebbero piacere di prendere parte appunto a un evento su questo tema. Quindi Bruxelles per questo si presta, diciamo, alla grande per ospitare una serie di eventi, vista la vicinanza alle istituzioni, visto che questo è un progetto europeo, e quale, diciamo, vetrina migliore anche per portare, se vogliamo, dei turisti in visita a Gorizia. Beh, quale vetrina migliore è quella di Bruxelles, dove le persone sono, diciamo, per natura molto sensibili a questi progetti, a queste iniziative. Ricordo per esempio che quando Matera fu dichiarata capitale europea della cultura, ci furono tantissimi turisti che si recarono in visita a Matera. Ecco, perché se l'ha avuto Matera, anche Gorizia non lo può avere. Assolutamente. Sentite, ma allora voi fate una scelta di giovani emigranti, suppongo quasi tutti per situazioni professionali, per trovare magari una collocazione professionale più idonea, per trovare dei contesti più competitivi. Poi venite chiamati da loro nelle vostre vite, no? Nelle vostre tante cose da fare, e rispondete subito sì e vi mettete a disposizione della vostra terra d'origine. Mi spiegate che cosa vi spinge a tutto ciò? Parto da Luca. Diciamo che può essere anche un po' di orgoglio per la nostra regione, un po' di voglia di far conoscere la nostra regione, che anche in Italia, diciamo, è poco conosciuta se messa in confronto ad altre zone. E poi devo dire che no, veramente mi sono trovato bene tramite gli eventi organizzati dal Presidente Basso, il consigliere Papais, e ho incontrato veramente tante persone in gamba, ragazzi provenienti da tutta Europa e anche da diverse parti del mondo. Quindi no, un'altra cosa bella è proprio dare il nostro apporto, no, attivamente, quindi cercare di aiutarsi a vicenda, anche magari dando un po' di spolvero alla struttura attuale e dando suggerimenti magari su possibili migliorie, essendo appunto magari più diciamo attivi sui social o comunque su canali che oggigiorno adesso sono molto più accessibili diciamo, ad una cerchia più grande di persone. Assolutamente. Luca, da quanti anni sei a Londra? Adesso 13 anni. Sono 13 anni che sono qui. E sei Avevo partito finito da Pordenone. Ho finito il ciclo delle superiori e poi sono venuto qui per quello che doveva essere un corso di inglese di 6 mesi e invece eccomi ancora qui. Ho iniziato l'università e poi piano piano ho trovato un lavoro e diciamo ho iniziato la mia carriera. Bene, ci dici anche velocemente di cosa ti occupi, Luca? Assieme ad altri soci abbiamo uno studio di consulenza amministrativa, contabile, fiscale e appunto aiutiamo tante aziende italiane che vogliono espandersi nel Regno Unito e l'idea appunto sarebbe usare questi canali per aiutare la nostra regione a farsi pubblicità qui. Bravi, bravi davvero. Faccio la stessa domanda a Ivana: che cos'è che ti spinge a dire sì a Loris e a Luigino e a dire ok, mi impegno attivamente perché voglio promuovere la mia terra? Beh, intanto perché Loris e Luigino sono veramente delle grandi persone e anch'io li ringrazio per il loro impegno e per tutti gli sforzi che hanno fatto per organizzare e per poter creare questa rete che effettivamente si è creata. È stato un grande piacere poter partecipare
al convegno di Udine e conoscere un sacco di corregionali. Quindi li ringrazio perché secondo me è l'inizio di una bella storia e credo che saremo in grado insieme come rete di fare delle belle attività per promuovere la nostra regione all'estero e anche per aiutare i nostri corregionali. Certo. Io sono proprio orgogliosa di essere friulana, amo il Friuli e quindi con orgoglio voglio partecipare come ambasciatrice della nostra regione. Che bravi ragazzi che abbiamo in giro per il mondo, eh? Dobbiamo essere orgogliosi di loro. Zuleika, te ci racconti te cosa ti spinge, insomma, a far parte di questa rete? Guarda Giorgia, io ho sempre cercato di essere promotrice della mia terra perché ne sono follemente innamorata. Credo veramente che al Friuli non manchi niente e in particolar modo nella mia attività canora passata ho sempre cercato anche al di fuori del Friuli, quindi in altre regioni italiane, ma anche all'estero, in Svizzera, in Croazia, in Slovenia. Ho sempre cantato anche qualche nostra villotta friulana. Mi ha sempre fatto piacere. E tornando al discorso anche di Gorizia 2025, questo è un tema anche che ho molto a cuore perché diversi anni fa avevo anche iniziato un progetto con un cantante sloveno, un progetto finanziato dalla regione Friuli Venezia Giulia, che ha portato alla realizzazione di un video spot che ha messo in risalto le particolarità, le bellezze transfrontaliere. Quindi ci sono in questo video spot accompagnato da una bellissima canzone che parla di unione tra i popoli. Ci sono delle bellissime immagini di città friulane e slovene. Quindi sono estremamente felice di far parte anche di questo progetto e continuare a essere promotrice della mia terra, che adoro. Tu canti ma non solo a Monaco, giusto? No, esatto. Ormai purtroppo il canto è diventato, diciamo, il mio secondo lavoro, mentre ora mi occupo principalmente di marketing perché lavoro per un'azienda italiana che si è espansa un po' in tutto il mondo. Abbiamo una filiale qui a Monaco e quindi io sono nel reparto marketing. Bene, fai marketing cantando, che è anche più allegro. Andiamo da Antonio, chiuderei con te Antonio perché ci spiegassi anche tu, insomma, che cosa ti porta così a pensare nuovi progetti, a collegarti in videoconferenze, perché poi so che vi collegate spesso, vi parlate, vi scambiate idee. Qual è il fuoco che ti muove? Grazie Giorgia. Ora un forte legame con la nostra regione, con la mia città, Trieste, ma non solo, Grado, dove sono solito spendere le vacanze estive, Sappare Tarvisio, dove quando mi capita magari vado a sciare d'inverno, anche fare qualche bella escursione di estate, ma soprattutto anche Gorizia, perché io ho studiato a Gorizia, ho scienze internazionali diplomatiche, ho speso 5 anni bellissimi della mia vita, ho dei bellissimi ricordi, ho fatto un sacco di amici che ho tuttora qua a Bruxelles, a Gorizia, all'università, e tra l'altro sono stato anche recentemente a Gorizia e l'ho trovata molto molto bella rispetto agli anni in cui ero io, sai, risistemata, con diverse vie pedonali, ripavimentate. L'ho trovata proprio una città molto molto bella, in cui insomma sarebbe bello anche trascorrere qualche giorno in vacanza. Mi metto nei panni di uno straniero perché il territorio, anche la città, ma anche il territorio circostante ha molto molto da offrire. È vero, è vero. Antonio, da quant'è che sei a Bruxelles? Tu avevi fatto un po' il giro del mondo, se non ricordo male, no? No, giro del mondo no, ho fatto qualche esperienza in qualche altro paese, ma molto breve. No, sono a Bruxelles, diciamo, in pianta stabile del 2015, quindi diciamo ormai diversi anni.
lavoro qui nelle relazioni, lavoro per conto di una grande azienda nelle relazioni con le istituzioni europee. Sì, mi trovo bene qui, una città in cui, diciamo, non ci si annoia, ecco. C'è sempre qualcosa da fare ed è molto stimolante anche professionalmente. Bene, è sempre un piacere ascoltare le vostre voci, le vostre esperienze e soprattutto il vostro legame con la nostra terra. Siamo orgogliosi di aver conosciuto tramite questa iniziativa Sì. tutti questi giovani, ma soprattutto la potenzialità che vedo nei loro occhi, la volontà, la determinazione, perché oggi condividere le loro esperienze. Ci siamo trovati diverse volte, anche la prossima settimana, qualche sabato, scambiamo tutti presenti, veramente un bel gruppo, e mi auguro che questo progetto continuerà ancora, grazie ancora al sostegno della nostra regione che sta credendo in questo progetto, e mi auguro che questo è solo l'inizio, e sicuramente da 40-50 vedrete che il prossimo anno faremo una convention magari a Bruxelles, e prenotandosi per l'inaugurazione di Gorizia, capitale d'Europa, veramente ci troveremo tutti assieme, ma qualche centinaio mi auguro sicuramente. Ce l'auguriamo davvero. A me quello che continua a colpire veramente è lo spirito europeo di questi ragazzi, perché sono veramente l'incarnazione di quello che spesso sentiamo dire ma non vediamo. Invece questi ragazzi sono i veri ragazzi europei, quelli che veramente, come diceva prima il presidente della fondazione, non ragionano più attraverso i confini. È qualcosa che mentalmente hanno superato, e credo che sia questa la direzione, no? In cui bisogna andare. Va bene, ci rivediamo alla prossima puntata. Non è venerdì prossimo perché c'è una partita di calcio, che tra l'altro è il ritorno di quella contro il Milan a cui avete assistito anche voi. Ci vediamo fra 2 settimane per parlare di Mitterfest. Però Giorgio, un secondo solo, no? Poiché sono tanti i friulani e anche i giuliani che vedono questa trasmissione. Ecco, se hanno dei giovani in emigrazione e ogni famiglia ha un emigrante, fate da portavoce a questa rete. reclutiamo. Friuli nel mondo è in grado di indirizzarli, di accoglierli nella rete e potenziarla, perché è peccato disperdere un patrimonio di 30.000 giovani che sono all'estero, soprattutto anche in professioni che abbiamo sentito abbastanza importanti, e quindi bisogna fare rete ancora di più. Ecco. Assolutamente, reclutiamo. Quindi se avete parenti da segnalare all'estero, giovani, chiamate questi signori che vi risponderanno al telefono, ok? Allora, ringrazio Luca Marin da Londra. Ciao, salutaci Londra, Luca. Ci vediamo presto. Ciao Giorgia, grazie per l'invito, buona serata a tutti. Ciao a Ivana da Novo Mesto. Ciao a tutti, grazie. Salutiamo anche Zuleika da Monaco. Ciao Zuleika. Ciao, un bacione a tutti, grazie ancora. E un saluto anche ad Antonio da Bruxelles. Ciao ragazzi, grazie di tutto. Ciao. Allora, ci vediamo fra 2 settimane, Luigino, grazie per essere stato con noi, grazie Loris. Mandi. Friuli nel mondo andrà avanti ancora e sempre alla scoperta di questa energia che ci arriva dai nostri connazionali, ora in Europa, ma poi andremo anche in tutto il mondo. Quindi continuate a seguirci sempre il venerdì alle 21:30. Buonanotte.